Bene, intanto saluto tutti quelli che vedranno questo video. Il tema oggi è un tema fondamentale. Siamo in un momento veramente particolare della vita nostra, non solo da architetti, ma da cittadini italiani. E certo che però dobbiamo pensare assolutamente che finito questo momento di, diciamo, assoluta, diciamo, straordinarietà, dovremo riprendere, diciamo, col nostro lavoro. Ed è qui che nasce il vero tema, perché c'è stato un grande movimento di tutti i colleghi, soprattutto, che hanno cercato di essere ricompresi all'interno di tutta una serie di, io le chiamo piccole, perché tali individualmente sono, piccole gratificazioni economiche che lo Stato ha posto in essere anche per noi che siamo liberi professionisti, quindi dei lavoratori autonomi. Ma il vero tema, con tutto il rispetto, non è questo, non è quello della, io la chiamo quasi elemosina. Il vero tema è un altro, il vero tema è di ridare alla nostra professione attraverso un vero impulso di quello che può essere nel prossimo futuro, ma per prossimo intendo, non parlo di anni, parlo di settimane, massimo qualche mese, nel prossimo futuro una grande iniezione di risorse economiche affinché possa ripartire il mondo del costruire, il mondo delle infrastrutture, il mondo dell'edilizia, il mondo dell'urbanistica intesa come urbanistica praticata, quindi anche tutta la questione che è sempre stata molto dibattuta dalla categoria, ma poco praticata a livello reale, che è per esempio quello della rigenerazione. È chiaro che le risorse devono esserci, devono essere studiati dei sistemi assolutamente facilitatori di tutto il processo, sveltendo e smagrendo quel pacchetto enorme di regole che hanno imbavagliato, oltre alla mancanza di risorse, anche le regole hanno imbavagliato il nostro mondo. Quindi dobbiamo assolutamente trovare modelli tipo l'Expo di Milano, tipo il Ponte Morandi di Genova, cioè procedure semplificate che riescano effettivamente in breve tempo riescano a poter utilizzare le risorse che devono essere messe in campo e devono essere chiaramente finalizzate anche al nostro lavoro. Nel nostro lavoro poi dovremo assolutamente combattere, ma in senso reale, dico veramente combattere, lo dico soprattutto alle persone che hanno molti meno anni di me, io ormai sono obiettivamente nell'arco della vecchiaia, ma obiettivamente dobbiamo combattere affinché tariffe o comunque limiti minimi di compensazione, chiamateli come volete voi, delle nostre prestazioni ci devono essere. È ora di finirla che il nostro lavoro venga svilito di giorno in giorno, di mese in mese. Io questo mi auguro, questo auguro a tutti voi, e però vi dico subito che secondo me dovremmo combattere tutti, ognuno con le proprie armi, ma dovremmo combattere, riunirci, e in questo ALA ha un fondamentale ruolo, è il luogo dove dobbiamo riunirci.